Salve e benvenuti a questa puntata dei nuovi percorsi culturali. Oggi vi vogliamo parlare del Medioevo sardo e di Guglielmo di Massa, una figura notevole in tutta l'area tirrenica fra il XII e il XIII secolo e uno dei più importanti giudici sardi. Guglielmo era un uomo di grande tempra e un guerriero e infatti passerà quasi tutta la sua vita a combattere. Guglielmo compare ufficialmente nella storia tra il 1187 e il 1188, quando lo troviamo al fianco del padre, Oberto di Massa, alla guida di un corpo di spedizione pisano che irrompe nel giudicato di Cagliari. Una volta cacciato il giudice Pietro Torquitorio III e tutti i mercanti genovesi che vengono anche spogliati di ogni bene, Guglielmo viene posto a capo del giudicato con il nome di Guglielmo I Sallusio IV. Il conflitto tra i pisani e i genovesi trovò la mediazione di Clemente III, il papa di quel periodo, che preferiva usare le forze cristiane in una nuova crociata che stava allestendo, la terza, che vederle distruggersi in una guerra interna. Le crociate erano un fatto abbastanza importante, soprattutto per i vari signori che vi prendevano parte, perché erano un'occasione di rimpinguare le proprie casse con i bottini e accrescere il proprio prestigio personale. Guglielmo approfitta dell'occasione e accompagna alla crociata l'arcivescovo di Pisa e legato apostolico Ubaldo Lanfranchi. Questo potente personaggio avrà in seguito un ruolo importante nella vita di Guglielmo, assicurandogli sempre la sua protezione. Partito dalla Sicilia, il corpo di spedizione pisano partecipa all'assedio di San Giovanni d'Acri, importante porto a nord di Gerusalemme, creando un blocco navale insieme alla flotta genovese. Questo assedio fu uno degli eventi più importanti e drammatici della Terza Crociata. Durò circa 2 anni, dal 1189 al 1191, e costò decine di migliaia di morti da ambo le parti. Un anonimo cronista inglese ci racconta dell'abilità dei pisani nel costruire macchine da guerra al di sopra delle galee, in modo da poter bombardare la città anche dall'acqua e dal porto. Questa abilità fu particolarmente apprezzata da Riccardo Cuor di Leone, che decise di premiare l'impegno e l'aiuto dei pisani con importanti concessioni sia ad Acri che a Tiro. Guglielmo torna dalle crociate molto motivato e inizia subito in Sardegna una serie di guerre contro gli altri giudicati con l'ambizione di conquistare tutta l'isola. Guglielmo attacca nel 1194 il giudicato di Torres guidato da Costantino II. Occupato il castello di Burgos nel Goceano, cattura Prunisinda, moglie di Costantino, portandola prigioniera a Santa Igia. A questo punto il comune di Pisa cerca di intervenire come mediatore, ma fallisce e Prunisinda morirà in prigionia di stenti. I genovesi, che hanno ancora importanti interessi in Sardegna, reagiscono a questa politica aggressiva di Guglielmo e nel 1196 mandano un corpo di spedizione direttamente alla capitale del giudicato di Cagliari, Santa Igia. I genovesi sbarcano e Guglielmo cerca di ricacciarli subito in mare, però viene sconfitto e deve abbandonare il campo, lasciando che le forze genovesi entrino a Santa Igia e distruggano quasi completamente il palazzo giudicale. La disavventura avvenuta a Santa Igia con i genovesi in ogni caso non ferma le ambizioni di Guglielmo. Nel 1198 invade il giudicato di Arborea, sconfiggendo Pietro I in battaglia. Imprigionati il giudice e il figlio, entra a Oristano e la mette a ferro e fuoco, facendosi proclamare giudice di Arborea. In questo modo lui si trova ad unire de facto sia il giudicato di Cagliari che il giudicato di Oristano sotto il suo potere. Nel 1200, rimasto vacante il trono giudicale di Gallura, Guglielmo cerca di intervenire nella successione, tentando di far sposare Elena, erede legittima, con un Malaspina. Ma non riuscendoci, nel 1206 prova a prendere con la forza il giudicato.
Nel 1207 viene fermato da Lamberto Visconti, che nel frattempo aveva sposato Elena, assicurandosi così il titolo di giudice di Gallura. L'arrivo dei Visconti in Sardegna costituirà un attacco deciso agli interessi di Guglielmo e della sua fazione. Nel comune di Pisa si erano già da tempo formate diverse fazioni con diversi interessi. Una faceva capo alla famiglia dei Visconti, mentre un'altra faceva capo a Massa e a Guglielmo. Queste guerre fra fazioni ovviamente non si combattevano solo sul campo di battaglia, ma anche attraverso l'economia, attraverso la politica e soprattutto nelle aule giudiziarie. Guglielmo, attraverso una intensa attività politica, nel 1200 circa arriva quasi alla testa della sua fazione e ha una grande preoccupazione che lo affligge, che è quella di riscattare i debiti contratti durante le sue varie imprese militari e durante la conquista del Giudicato di Cagliari. All'inizio del 1206, Guglielmo, per risolvere la questione dei debiti contratti, tenta di farli riscattare da alcuni sostenitori della sua fazione, ma le autorità pisane bloccano l'operazione. Vengono quindi emesse una serie di sentenze giudiziarie che riconoscono i diritti dei suoi debitori su alcune proprietà del Giudicato di Cagliari. Le sentenze del 1206 originano un contenzioso legale che seguirà Guglielmo per tutto il resto della sua vita e segnerà per sempre il futuro della città di Cagliari. Guglielmo, anche se giudice di Cagliari, restava pur sempre un cittadino pisano e di conseguenza dovette accettare le sentenze dei tribunali del comune toscano. Ne scaturì una lotta durissima tra i Visconti e i Massa, che porterà Pisa nel 1212 a trovarsi senza un governo in piena anarchia. A questo punto Guglielmo pensa di poter concludere la questione con i Visconti una volta per tutte, attraverso una battaglia campale. Nel 1213, raccolto un possente esercito, Guglielmo affronta la fazione dei Visconti nei pressi di Lucca, in quella che sarà chiamata la battaglia di Fiume Frigido. Pur comportandosi valorosamente, Guglielmo venne sconfitto ed è costretto a ritirarsi, lasciando ai suoi avversari il controllo della situazione. Dopo la sconfitta i Visconti si trovano a essere padroni del campo e riescono a far eleggere un governo a Pisa che è dalla loro parte. Quindi tutta un'altra serie di sentenze legali vengono emesse contro Guglielmo. Nel 1213 un messo giudiziario venne inviato in Sardegna per sequestrare alcune proprietà nel Giudicato di Cagliari. In difesa di Guglielmo cerca di intervenire Papa Innocenzo III, ma senza successo. Di lì a poco Guglielmo morirà in Toscana senza essere rientrato in Sardegna, lasciando Benedetta, la sua primogenita, come unica erede. Guglielmo fu un uomo notevole che riuscì ad agire con autonomia e ambizione, mantenendo comunque stretti legami con le alte cariche ecclesiastiche e con il papato, fino alla sua morte. Fu uomo d'azione e condottiero valoroso, che visse combattendo dalla Sardegna alla Toscana, fino in Terra Santa, e lo stesso Papa ne elogiò il valore nelle province orientali. Guglielmo è stato un sovrano di larghe vedute che è sempre riuscito a applicare una politica attenta sia alle esigenze sarde che a quelle di più ampio respiro internazionale. Uomo di cultura, in contatto con i trovadori provenzali, ebbe due mogli, Adelasia Malaspina e in seconde nozze Guisiana Guerra, e tre figlie, Benedetta, Agnese e Preziosa. In assenza di eredi maschi, il Giudicato di Cagliari, in quel momento al massimo della sua espansione, passò alla primogenita Benedetta. E infatti solo dopo la sua morte e l'ascesa al trono di Benedetta che i debitori pisani insieme ai Visconti trovano il coraggio di rivendicare con forza i loro diritti sulle proprietà del castello di Cagliari e a creare quel nuovo organismo fortificato all'interno dei territori giudicali che sarà il
Castrum Novum Monte de' Castri.